Io sono lo spirito del Natale passato, cammina con me Tanti auguri a Gossip News da Christian, Buon Natale Un bacio enorme a Gossip News, Buon Natale È Natale, nelle sale Disney Pictures presenta A Christmas Carol Il nuovo capolavoro in 3D con Jim Kelly E su Gossip News è tempo di auguri Tanti auguri di Buon Natale, Buon Anno, divertitevi Fate tanti figli anche voi Gossip News, so che insomma non è che io sia proprio un personaggio Che vi può dare tanto di che fare gossip Però insomma Buon Natale a tutti, ciao Indovina i nomi di almeno tre VIP tra gli amici di Gossip News Che ti augurano Buon Natale in questo filmato E puoi vincere una delle magnifiche sciarpe originali di A Christmas Carol Ma c'è un uomo per cui... Salute soprattutto, un augurio di Buon Natale, Buon Anno a Gossip News, ciao Ciao a Gossip News, un bacione e tanti auguri Vi facciamo auguri per un anno meraviglioso Pieno di tutto quello che vi piace di più E un Natale splendido a... A Gossip News Ciao Un grande bacio, vi auguro delle bellissime feste a tutti quanti, ciao Buon Natale a tutti, da Michelle, ciao ciao A Gossip News, buon anno, buon divertimento E catturate le magagne che devono essere catturate Cioè, gli amorali A Gossip News, auguri di Buon Natale A Gossip News, Buon Natale Un bacio da Manuela, ciao A tutti coloro che ci seguono, che passate un Natale sereno Sotto l'albero tanti regali E soprattutto tanta felicità per il futuro anno Buon Natale E un bellissimo nuovo anno a Gossip News, ciao baby Tutti i dettagli su www.gossipnews.it Felice Natale! Disney's A Christmas Carol Da giovedì 3 dicembre al cinema In Disney Digital 3D In Disney Digital 3D E un bellissimo anno a Gossip News, buon Natale A Gossip News, buon Natale